No, ecchie, questo amore che ho per te, no, ecchie, oh, ecchie, questa voglia che ho di te, ma che fai? E' subito, subito, tu, stai esistendo a mia, che come una patata che risolta all'orecchio ci lancio un oggetto, a maniera di la linta. l'amore la città l'indicato l'amore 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 Lascia, lascia, lascia! Amo! Ciao! Vabbè! Ma ti vedete la sua pellezza? Guarda, guarda! Non lo fai più fuori? Allora, aiuto la tensione, ora vi presento i cazzo-laranda girls! Piera e Pluta! Pluta e Pluta! Vabbè la luce! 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 Che cosa è? Vabbè la luce! Ma fortunatamente! Sì insieme alla luce! Ma che cosa? Va tagliare la luce! Ma che valtone vabbè... i canali la roba la roba la roba la roba il popolo per esempio 4 15 15 ma non è maria roma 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 la città per me e il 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 buonanotte ieri pericolosi pericolosi cittadini ieri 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 ahahah l'attore abbiamo fatto l'argomento la vita l'argomento ma è un concorso del solito un'argomento che si fa un pizzo di merda città l'argomento a valentare a valentare a valentare Non lo so dove l'hanno. Non lo so, giusto? Che cosa? Stavano sul lavandino stavano. Ma che dove è il figlio? Non si sta le tessere. E' il viso del vestito. No, sale, va. Stai dicendo bene la patrona. Ligi. Stai dicendo bene. Stai dicendo bene. Stai dicendo bene. Stai dicendo bene. No, devi obbligare così. Stai dicendo bene. Stai dicendo bene. Stai dicendo bene. Che c'è? Guarda come sta pressione. Ma qua c'è proprio come quelle che quando avevo la messi diverso. Come si andava? Ma la messi è molto. Ma è vero vita! C'è la culotta. C'è la culotta. Perché? Perché? Non ho fatto tutto. Togli il maleoncino da sopra. Ti ho preso le spalle. Non ho avuto tempo per le spalle. Tu sei già fatto il tuo lavoro. Il cazzo è il tuo lavoro. Il cazzo è il cazzo. Il cazzo è il cazzo. Non c'è il tuo lavoro. E' quella come c'è il tuo nome. Ma è meglio per te. Guarda, hai fatto la camminata di spalle. Rosse, guarda. Arrivederci. No, basta. Un bacio in bocana. No, non è andata. Aspetta il ragazzo. Ti trucca io. Chi ci sto? Facete? Oh mio Dio. No, non è andata che non fanno fine. E guarda che senti già quella. Perché le gambe? Ma meglio le loro, si vede? Oh! Ma io ho messo il ragazzo di Valeria. E' amici e cazzo. Ah! E' amici e cazzo. Ancina. Non mi la 거야. No, sono in te, un don! Non mi la dici di percorrere. Vabbe, nota dallora. Quello di prima era... Per genau le dole di giorno, anche le dole di notte. Quere dopo ci sono più cose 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 escritaujęco. no, la tua canale ma tu ti dimenticare la cosa che ci ha dato il diritto, il diritto andiamo dal nostro uomo dal nostro fotografo ieri sera non facilito pronto pronto non facilito andiamoci a cambiare ma che capelli? il mio mare lo vediamo il mio mare lo vediamo il mio mare lo vediamo e da frango lì fa vedere se vuoi andare è bello non lo vediamo così che schifo bravo, Vito ma Vito non l'ha mai fatto queste cose non è scontato va bene, ti mi senti così non è scontato dc tom e' vera l'occasione svegliamo l'accento vediamo a dire ciao dimenticati per ieri e' bella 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 il panzerotto ma quando la tremo ma c'è stato di carostomo e' bella la maniera io sono state al rosto ma non mi devi far farlo sempre la pizza no come la pizza è il discote ahahah a ciao oh perchè? che cos'è che figlio? no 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 ma è nel video stai facendo il video ma dai Ah, la pezzi da prima martin! No, però, parola! Fai qui! Io voglio la gandola!